Intensi no, è di seconda, va subito Falbo! Al secondo minuto, ma sulla seconda palla c'è la conclusione di Falbo! Pareggio della Lazio, ma che gol! Luca Falbo Entra in capo, quindi Luca Falbo, 2000, laterale sinistra S.I.O. Music Licensing Reimagined She's la tocca! Falbo calza! Palo pieno! Che missile! Non avrebbe potuto far nulla Luis! Palo pieno di Falbo! Lazio, un passo dal colpaccio del pareggio! Rivediamo! Cino perfetto, forse anche un po' sporcato dalla deviazione di un giocatore del Toro Luca Falbo Falbo, ma su a condi, come per essere una realtà importante del calcio europeo mondiale Il proprietario Pinot è uno dei 50-30 secondi E' una cosa di Ciamavinga Sterzata di Ciamavinga, rallentato, fermato da parolo Falbo, poi trattenuto Trattenuto Falbo, punizione Attenzione del Castiglio, la mette per Grenier Grenier, la porta è vuota Ma Falbo riesce ad allanzannare la minaccia Fatti Bar Mini, lunghissima Cercare una sponda, non la trova Sulla seconda palla c'è la conclusione di Falbo! Pareggio della Lazio! Ma che gol! Bianco Celeste! Un gol fantastico! Da parte del numero 3 Luca Falbo che segna il primo gol con la maglia della Lazio ed un gol bellissimo Può fare eventualmente una finta, anzi no, è di seconda Va subito Falbo! Al secondo minuto la sblocca lui, direttamente sul calcio piazzato Una sassata di Falbo Sì, Falbo ha trovato l'angolo alla sinistra del portiere È stato bravissimo a tenerla bassa, proprio a pelo d'erba La fine guadagna anche la rimessa laterale Nono minuto, Lazio 1, Empoli 0 Ha segnato proprio questo signore qui, ovvero Falbo Musica Licensing, Reimagined You and your magic Like infinite power God knows I'll try to resist But you're pulling me closer Oh, I've gotta stay away But you won't let me And no one Makes me feel like you do And no one Sells my body on fire And no one Artist I own Gives me shit Luca Falbo, 2000, laterale sinistro E anche Raul Moro Giovane Falbo, invece che è entrato, ha cominciato alla Roma L'ho lasciato libero nel 2017 Andato alla primavera della Lanza, esterno sinistro, inizio a te Artlist.io Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti